Sarà la mascotte Folpi alla testa di una vera e propria parata a dare il via a Noventa Padovana all'edizione 2023 della Fiera del Folpo, che partirà con il concerto di Cristina D'Avena. Non l'unica novità per uno tra gli appuntamenti più storici e attesi dell'autunno padovano. Sono molto contento, partiamo subito coi botti, sono particolarmente contento. Ricordo a tutti i genitori: portate i vostri ragazzi, i vostri bambini, perché il sabato e la domenica ci sarà una importante novità, che è la fattoria didattica. Quindi i bambini potranno vedere i cavallini, gli asinelli, gli alpaca, le galline padovane eccetera, potranno accarezzare, potranno stare vicino in un ambiente protetto. E poi gli appuntamenti di Piazza Europa. Piazza Europa, quindi Campo dei Tosi, sarà invasa dalle birre artigianali, quindi ci saranno tutti i birrifici artigianali che promuoveranno le loro birre, tra cui anche la nuova birra del Folpo, fatta in occasione da un birrificio artigianale, in occasione della Fiera del Folpo. E sotto Piazza Europa, nella via antistante via Roma, ci sarà la Calle dei Mercanti, quindi dove ci sarà l'esposizione di tutti i nostri produttori e soprattutto i nostri commercianti di Noventa Padovana, che hanno deciso di aderire a questa bellissima iniziativa. Confermati la Corte dei Bacari, il DJ set in Piazza Europa con serate a tema, il Luna Park con la ruota panoramica. Alla Fiera del Folpo dal 19 al 23 ottobre si potrà arrivare anche in battello da Padova grazie alla via d'acqua lungo il Piovego.